Jingle Bell, Jingle Bell, Jingle Bell Rock Caro Babbo Natale, che poi sarei sempre io Devo dire che la vecchiaia mi sta un po' rincoglionendo Con questa lettera, come ho fatto l'anno scorso, volevo semplicemente ringraziare gli iscritti di Jim Ehi ehi Babbo, se permetti adesso entro in scena io E' stato un anno di alti e bassi, di altini e bassini Cioè, ok, ma videoludicamente parlando è stato una roba, una roba, una roba Quanti unboxing, delimited, collector, special, legendary, ultra, mega, limit, ok basta Quanti gameplay e vlog, quante ore passate ad editare video Quante invece anche passate a pensare ad un'idea per un video Quante a leggere tutti i vostri commenti e rispondere ai vostri messaggi privati Tante, tante, tantissime cazzo Ma mai troppe, se penso a voi Mio pubblico sovrano e mio pubblico enarrante, ok La mia passione per i videogames e per il tubo è sempre grande Anche se il tubo ultimamente sembra più un Facebook riuscito di merda Ma vabbè, si va avanti Quante persone ho conosciuto in questi anni poi? Dria Kuma Dark Luxifer Harry Legolas Dev90 Gabbo E tantissimi altri Chi dice che l'amicizia online non esiste, beh, secondo me si sbaglia di grosso O magari sono stato io ad essere fortunato Dunque ringrazio davvero di cuore tutti voi ragazzi Dal primo all'ultimo iscritto Buon Natale E ricordate Kawabanga a tutti cazzo! Adesso però passo di nuovo la parola al Babbo Babbo? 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 E dove cazzo? E' finito Buon Natale Hatshot Ho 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 E' finito Abba! E' finito E' finito E' finito E' finito Grazie a tutti.